Sono tutti in giro per le più prestigiose piste di sci europee e sono tutti intenti a prepararsi per il veglione di questa notte di San Silvestro che divideranno con il più incredibile jet set internazionale, quindi a loro, alle loro famiglie e a tutti i loro compagni di festa VIP un grande saluto e un grande augurio da Francesco Atlante, adesso andrà anche lui a fare il veglione qui a casa con sua moglie che è una chef stellata praticamente anche se in realtà è una dipendente comunale ma è veramente molto brava a cucinare ospiteremo la Simo che è un'amica di mia moglie di professione più o meno vigile urbano che però è nota per essere la più conosciuta, famosa, capace e importante ballerina di danza del vetre dell'intera città di Omenia dette queste mie ultime cavolate, vi saluto, vi rinnovo gli auguri un grazie per averci seguito in questo anno, in realtà un mezzo anno perché abbiamo iniziato le trasmissioni a fine maggio dove abbiamo raggiunto la ragguardevole cifra di 1285 followers se non sono aumentati in questi secondi veramente un buon anno a tutti e ci risentiamo puntuali qui sulle web frequenze TRCT Live per un incredibile ed eccezionale 2015 dimenticavo di salutare anche nel suo salotto alla Villa delle Rane a Monbello dove c'è anche lo studio delle Rane dove però Pinuccio non ci trasmette mai il suo verbo sugli sport invernali lo invitiamo per l'ennesima volta a farlo appunto devo salutare, fare gli auguri per un ottimo 2015 al nostro Pinuccio Poroli e adesso è veramente tutto ancora un brano musicale quello degli U2 California e poi siete tutti liberi di stappare lo spumante california Then we fell into the shiny sea The weight that drags your heart down Well that's why it took me where I need to be Which is here, out on Zoom Watching you cry like a baby California At the dawn it thought we'd never come But it did like it always does Oh, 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 oh And all I need to know is there is no Yeah, there is no end to love I didn't call you Words can scare or fall away Everyone's a star in our town It's just your light gets dim But if you have to stay In your bedroom, in a mirror Watching yourself cry like a baby California Blood orange sunset brings you to your knees I've seen for myself There's no end to grief That's how I know That's how I know And why I need to know That there is no Yeah, there is no end to love Oh, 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 oh Oh, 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 oh And all I need to know is there is no Yeah, there is no end to love Oh, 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 oh There is no end to love Grazie a tutti Grazie a tutti